dai, dai, vedi un video vedi 3 che ci vedi puzza di la mano città, città solo partire, vedi, vedi vai, vai, ci sono nella mia città c'è una malattia che non va più via è la polizia ooo, c'è una città c'è una malattia che non va più via è la polizia dai, dai, dai dai, dai, dai